A mia madre Non sempre il tempo la beltà cancella o la sfiorano le lacrime e gli affanni. Mia madre ha 60 anni e più la guardo e più mi sembra bella. Non ha un accento, un sguardo, un riso che non mi tocchi dolcemente il cuore. Ah, se fossi pittore farei tutta la vita il suo ritratto. Vorrei ritrarla quando inchina il viso per chi io le baci la sua treccia bianca e quando, inferma e stanca nasconde il suo dolor sotto un sorriso. Ah, se fosse un mio prego in cielo accolto non chiederei al gran pittor Durbino che il pennello divino per coronar di gloria il suo bel volto. Vorrei poter cangiar vita con vita darle tutto il vigor degli anni miei vorrei vedermi vecchio e lei dal sacrificio mio ringiovanita.